Io credo che tu, Signore Eterno, in questo paradiso ti stessi annoiando da schiattare i giorni sempre uguali, il ripetersi delle stesse litanie, gli stessi angeli, ed è qui gli stessi angeli, gli stessi diavolo, gli stessi demoni, gli stessi demoni, con le stesse corna. E' un po' di più. e poi si deve scaldare se cesso e bambia Sì, semplice. Sì, semplice. Really, un poco tactico. Sé, zumindest.